E dov'è il tuo mamma adesso? Adesso è in cielo, come la tua mamma. Stanno insieme, se si guardano lassù. Di lì, perché perché ci guardano sempre, ci fadengono. Papà, tu vai, mi so più e poi c'è la mamma perché mi troverai in cielo. Questa è la mia mamma, è la mia mamma. Questa è la mia mamma, è la mia mamma. Questa è la mia mamma, è la mia mamma. Grazie. Prego.